Domani, venerdì e sabato 29, torna Musiche, Pegnove Musiche Furlane, l'annuale vetrina che premia le migliori produzioni discografiche in lingua friulana voluta dal Comune di Udine. Entrambe le serate si svolgeranno a partire dalle 21 al Teatro Palamostre e potranno contare sulla partecipazione di ospiti di livello europeo. Torna domani e sabato al Teatro Palamostre l'appuntamento con Musiche, Pegnove Musiche Furlane, manifestazione unica nel suo genere promossa dal Comune di Udine, che premia le migliori produzioni discografiche in lingua friulana. Le due serate di festival assumono carattere europeo grazie anche alla presenza di ospiti di indiscusso livello. Ai Big, che presenteranno le ultime fatiche discografiche, si alterneranno 6 nuove proposte, in gara per aggiudicarsi il Premi Friul, storico concorso di radio onde furlane dedicato alle band emergenti. Il primo appuntamento è per le 21 di venerdì. Sul palco salirà Loris Vescovo, che ritorna con Borderline, viaggio in cui il cantautore fa convogliare le sue esperienze in giro per il mondo alla ricerca delle tracce della migrazione friulana. Torna poi in veste quasi inedita Lino Straulino, con Baruch, il cantautore forse più rappresentativo e conosciuto della nuova musica friulana, propone canzoni impegnate per esprimere ciò che pensa della società, della politica e dello stravolgimento ambientale attraverso il suo specchio del mondo, la Carnia. Prima esperienza da Big, poi per i Resistence in Dub, una delle proposte più fresche e giovani della musica friulana di oggi, che dopo aver vinto l'ultima edizione del Premi Friul, presenteranno l'album Avant-Poest Dub. Il festival sarà anche occasione per presentare Straulino, Fedele e Vescovo, disco registrato rigorosamente dal vivo, in cui questa acoustic all-star band ha raccolto alcuni dei più bei canti popolari friulani, reinterpretando anche i grandi classici del folk acustico americano. Per quanto riguarda le nuove proposte del Premi Friul, si esibiranno File Filar, Francis and the Phantoms e Limerick. Nel corso della serata verrà anche presentato Lenghe di Vacchie, installazione sonora a cura di Ibrida. Sabato 29, sempre a partire dalle 21, sarà possibile ascoltare gli Arbe Garbe con il loro ultimo nato, Beck, e ancora gli Strepitz, che presenteranno la loro più recente produzione, Sums Naturai. Per le nuove proposte, invece, gareggeranno per il Premi Friul Klaus, Elettriche e Scheletriche Poetiche e Accordi in Canto. Da segnalare infine anche la presenza di Jacques Culioli, artista proveniente dalla Corsica, che ha recentemente vinto un importante festival europeo rivolto alla musica in lingua minoritaria.